Ho tornato! È finita la pace! Te son mancato? No! Eh? No! Perché no? Perché stavo a mettere a Torino. E quindi? Eh, non mi sei mancato. Di giorno sempre piangere. Perché stavi a piange? Perché piangevi? Sei contenta? Oh, sta a piangere di nuovo, perché? No, si è emozionato, raga.